Forse non tutti i bambini sanno che su ogni nuvoletta dimora un angioletto e tutti gli angioletti hanno il compito di seguire un bambino e di aiutarlo a crescere sano e buono. Quindi, come tutti gli angioletti, anche al puttino Serafino era stato affidato un bel bambino di nome Marco. Il puttino ogni mattina aveva il compito di svegliare il piccolo Marco e lo faceva sempre delicatamente al suono della sua chitarrina. Il piccolo si alzava, grazie all'angioletto, sempre con un bel sorriso e cominciava la giornata con una ricca colazione. A scuola e poi a casa, il nostro angioletto non lo perdeva mai di vista fino a sera, quando cantava, accompagnato dal suono della sua arpa, dolci melodie che consentivano al piccolo Marco di addormentarsi e di fare tanti sogni meravigliosi. Anche la notte, il puttino Serafino era a guardia del suo bambino dall'alto della sua nuvoletta e grazie alla sua lanterna magica poteva osservarlo senza correre il rischio di svegliarlo. Ma il piccolo Marco intanto cresceva e il nostro angioletto diventava triste, immaginando il giorno in cui avrebbe dovuto lasciarlo perché oramai un ragazzo forte e coraggioso. Così, quando la luce calava, accendeva la sua lanternina, lo guardava e piangeva tanto. E venne il giorno del distacco. Mentre Serafino piangeva a dirotto, giunse al suo cospetto un angelo più esperto. Lo accarezzò e disse: «Non devi essere triste perché il tuo bambino è cresciuto. Anzi, devi essere allegro perché, grazie al tuo aiuto, è diventato un ragazzo buono e generoso. Ora alzati, sorridi e prendi il premio per il tuo bel lavoro, una stellina che accenderai e metterai nel cielo e che rappresenterà un altro bambino ben cresciuto». Il puttino Serafino, contento, prese la sua stellina e l'accese e vide quante altre stelle erano in cielo e quindi quanti bravi bambini ci sono sulla terra.